beautiful tragedy. Who I was it me? Se ti chiedessero se c'è qualcuno che ti ama al punto di pensare che poi in cambio non voleva niente, tranne fossi felice, che ti lasciasse in pace e di riaverlo accanto per fargli capire che per te non è mai abbastanza. No, non è mai abbastanza. Scusa se ti interrompo, ma forse non ti rendi conto che per me non esiste il mondo, perché per prima esisti tu. Tu che mi attraversi e tu, tu che di stelle vesti il cielo e mi convinci che di sentite molto questa festa. Beh, San Costabile è il nostro patrono. Ma qui non si muore. L'ha detto Gioacchino Murat, il re francese. È stato qui a Castellabate. Ha scritto questa frase: qui non si muore. E poi è morto. Quando tu muovo ben e mi attacca stu bene non trovo come Emanuele, ho 34 anni, ho conosciuto Anna su Facebook tramite suggerimenti di certi amici. All'inizio è stata una storia non importante, però man mano ci siamo avvicinati e ecco, alla fine siamo arrivati a questo. Mi piace di lei il suo carattere, è un po' testadura, però quando la fai ragionare ragiona, sa prendere le decisioni, ti sa consigliare. È una persona molto alla mano, molto disponibile. Come difetto è un testardo proprio assoluto. Non ci sono parole. È una bravissima ragazza. Però alla fine è un bravo ragazzo. Ti amo amore mio, sei la mia vita e te l'ho sempre detto e te lo dirò 1800 miliardi di volte. Ti amo
Visto che dice che non gli dico mai niente, ti dico ti amo. E ti amo davvero. E ti amo, lo giuro. Te lo scrivo di rosso e di nero sulla pagina enorme di un muro. E ti amo di brutto. E ti amo più della mia vita, anche se sono più di 38 gli anni persi su questo pianeta. E ti amo anche se è incomprensibile per la gente che ancora non sa che ti amo e doveva succedere a questa età. E ti amo anche se è intraducibile nella lingua di questa città, ma è davvero così imperdonabile se ti amo già. E ti amo come se non avessi amato mai, senza rabbia e senza che abbia fatto niente per volerlo ormai. Dimmi che ci sei, che mi vuoi, come il mare che aspetta la foce, il suo fiume di vita e di pace. Ti amo e mi sento ridicolo senza maschere né gravità, ma ti amo e mi sembra un miracolo se ti amo già. Rose rosse per te, ho comprato stasera, e il tuo cuore lo sa, cosa vuole da te. Questi fiori sapranno parlarti di lui, rose rosse per te, ha comprato stasera, e il tuo cuore lo sa, cosa vuole da te. So much. Sono 4 anni che siamo insieme, abbiamo passato momenti burrascosi, molto burrascosi, se di salute della tua famiglia, se di cose brutte, tutte e due, se di lavoro, brutti momenti, ci sono solo stati per forza per rafforzarci e pensare oggi dove siamo. E non posso definirti il mio amore che ho verso di te, perché penso che lo sai, non ci sono parole. E ti amo, questo ti voglio dire.
auguri e figli maschi. Tanti auguri a te, dai. Gli amori vanno via, ma il nostro no. Il tempo passa mentre aspetti qualcosa in più, ma non rimette a posto niente se non lo fai tu. E intanto ogni cosa, se vuoi, da sempre mi parla di noi. Pure sei vicina a me, non chiedermi perché. Sarà che mi hai cambiato la vita, sembra ieri. Eppure mi hai cambiato la vita. Manuele, tanti auguri per sempre, tanti bacioni da mamma e da papà. Dalla vostra piccolina. Tanti auguri. Io l'auguri a tutti i bene del mondo. È una cara figlia. Allora, finalmente questo giorno. Sono contenta, cioè, per lei. Un bacio, ciao. Ti voglio tanto bene, tua mamma. A te che cerchi di capire e che provi a respirare aria nuova. E non sai bene dove sei e non ti importa anche se in fondo lo sai che ti manca qualcosa. Tu amami ora come mai, tanto non lo dirò. È un segreto tra di noi, ma vorrei soltanto tu fossi già sicura che stiamo solo. Anna, ti auguro i miei più sinceri auguri, un felice matrimonio a te e a Manuele. Un bacione. Ci do un bocca al lupo. Speriamo che sarà una bellissima giornata, che non piove. E se tutto vada a gonfiamento. Tanti auguri, tante belle cose. Ciao, Anna. Ormai mi sento parte della famiglia e quindi gli volevo fare semplicemente un in bocca al lupo per il suo futuro, con il suo futuro marito, insomma. Le faccio tanti auguri a mia cugina,
Tanti auguri, tanta felicità. Auguri, Anna. Mi prendevo in giro. Avevi tutta la vita davanti, lo capivo. La metà di ciò che penso non l'ho scelto solo io. Perché credere di amarti non sa bastarmi. Anche stringendoci o parlandone e negandolo, ripenserai ancora a tutto il bene che ti ho dato solo e solamente io. Ripenserai tuo, per me fu tutto e per sempre ho perso un pezzo di me. E lo sai che sono stato troppo buono, ma che stanco ormai non posso più. I'm yours. Robustelli Emanuele, è contento di prendere in moglie la più presente del Gaudio, Anna? Allora, volevo farti un ragionamento. Stabilo. Ma sei tanta sicura di sposarti, di venire a non trovarti più il piatto a casa, bella riscaldata da mammina, di fare, di venire a casa, di lavare, pulire, fare tutto? Sei sicura? Sì. Ah, sì. E ella del Gaudio e Anna è contenta di prendere per marito qui presente Robustelli Emanuele? Sì. Ora, in seguito alle risposte affermative, in nome della legge dichiaro ella e il signor Robustelli Emanuele e la signora del Gaudio e Anna sono uniti in matrimonio. L'amore è una cosa semplice e adesso te lo dimostrerò. Con le mie mani e sarò quello che non ti aspettavi, sarò quel vento che ti porti dentro e quel destino che nessuno ha mai scelto. E poi l'amore è una cosa semplice e adesso te lo dimostrerò. Dimostrerò.